Spiriti tempestosi di Anna Iacono. Non sono sempre dolce, sono un condensato, non sempre melato, ma in compenso senza scadenze né coloranti. Di certo scottante come l'elettricità, alta tensione, perché costruite per assorbire gli impazzimenti oltre misura e di conseguenza li riversa su qualcuno. Chi non è scortato rischia di bruciarsi, quasi come i moscerini che si ingeneriscono davanti ai miei occhi, appiccicati al vetro di questa lampada che brucia troppa luce e parla di un fuoco inarrestabile. Non distruggo però, ho la pazienza orgasmica di osservare e la lingua multiforcuta del ricreare, soprattutto quando la monotonia ha fermato il tempo, imbernata la mente ed imbalsamato il cuore. Perciò, in fondo, non puoi tenermi. Il nostro nido l'abbiamo nidificato entrambi con l'illusione dell'eternità. È per questo che resistiamo senza più illusione, col bisogno insaziabile di credere ancora ed ancora in un'altra illusione. Così non possiamo che spalleggiarci, camminando l'uno accanto all'altro verso quell'insondabile che non ci fa dormire la notte. Noi due sappiamo che a forza di infilare tutte e due le mani ogni tanto tiriamo su qualcosa che non conoscevamo. È questo il segreto della nostra immortalità, è questo il segreto delle nostre giornate, afferrare con forza sagoma dal buio viscerale che ci circonda. E non importa quando, né perché, né come, noi siamo talmente assuefatti a questo insolito magico latrocinio dal nulla e dal silenzio che non ci accorgiamo di quanto possa farci scoppiare l'anima. E non ci curiamo di quante siano ad attenderci. È come se d'improvviso tutti quelli che amiamo e che attendono ciò che abbiamo rubato dal buio e dal silenzio per loro, stessero lì, pure loro con le mani nel sacco, rovistando su e giù. Ma per paura di andare proprio in fondo, oltre non vanno, hanno indietreggiato, lasciandoci fare il nostro lavoro e sorreggendoci di compagnie incessantemente. Siamo tutti complici di una danza celestiale che non ha il dono della parola, per paura che la musica cessi d'improvviso. Complici delle stesse frasi che ci ripetiamo da anni quando vorremmo parlare altre lingue, altri vocaboli. Ci basta uno sguardo per confessarcelo. A me e a te non ci tocca che questo, essere poliglotti. Un po' per eccesso, un po' per assenza, un po' perché ci è stato dato il compito di sentire il silenzio, vedere il buio, soli, con la folla, senza paura, dentro al grembo di un'incessante sinfonia di vita.